partiti in vantaggio Silver Casina davanti a Prince Red Fast Wind Together Again McMahon e Resegone dopo 300 metri di corsa in vantaggio Silver Casina davanti a Prince Red Fast Wind McMahon Together Again e Resegone prosegue in vantaggio Silver Casina davanti a Prince Red Fast Wind McMahon Resegone e Together Again all'inizio della curva è in vantaggio Silver Casina davanti a Prince Red Fast Wind McMahon Resegone e Together Again poco prima dell'ingresso poco prima dell'ingresso in dirittura conduce Silver Casina davanti a Prince Red Fast Wind e Mc Mahon i cavalli entrano in dirittura con Silver Casina in vantaggio lungo la corda davanti a Mc Mahon Fast Wind Together Again Resegone e Prince Red all'interno è Silver Casina all'esterno Mc Mahon Fast Wind e Together Again passa Together Again a centro pista davanti a Mc Mahon Silver Casina e Fast Wind è in leggero vantaggio Together Again davanti a Mc Mahon e Silver Casina torna in vantaggio Mc Mahon davanti a Together Again Silver Casina e Prince Red l'ultimo successo che a Grazie.